La radio ne parla con la vostra voce. Curato e condotto da Ilaria Sotis. Buongiorno a tutti. Tema di oggi: possibili rischi per la nostra salute derivanti dalle sorgenti elettromagnetiche, tema che affrontiamo grazie alle domande di una nostra ascoltatrice, ben consci come siamo che è forse questo il più studiato tra i possibili inquinamenti, ma nonostante ciò la confusione nell'opinione pubblica regna sovrana. Ad ogni risposta che la scienza e la ricerca forniscono si moltiplicano le domande. Cercherò io per prima di dire pochissime cose, anche perché davvero in trasmissione con noi ci sono alcuni dei maggiori esperti italiani della materia ed assieme a loro vedremo meglio cosa si è detto qualche settimana fa a Lione, dove si è riunita l'Agenzia Internazionale per la Ricerca sul Cancro dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, che ha preso in esame i principali studi mondiali sull'argomento, tra i quali lo studio Interphone, una parola che sentirete tornare spesso in trasmissione. Con noi oggi c'è la responsabile per l'Italia di questo studio. Se avete domande, il numero verde da chiamare 800 0551 03, l'indirizzo di posta elettronica la radio ne parla @rai.it, 800 055 103. Buongiorno alla signora Daniela Suriano, radioascoltatrice da Roma, da cui partiamo, anzi dalle sue domande partiamo. Prego signora Daniela. Buongiorno Ilaria, grazie per l'opportunità. Già da tempo, in realtà da quando uso un telefono cellulare come molti di noi, mi sono accorta sulla mia pelle che essere al telefono e essere vicino al mio PC, che all'epoca quando l'ho comprato lo tenevo senza cavo, quindi in wireless, accusavo in realtà un leggero dolore dietro l'orecchio. Quindi io ho fatto una scelta abbastanza drastica, anche perché già all'epoca si sentiva parlare dei rischi. Poi lei stessa aveva un anno fa circa portato alla nostra conoscenza lo studio di una ricerca di un gruppo di ricercatori svedesi. Sì, è un tema su cui abbiamo già trattato, ma oggi davvero lo andiamo ad approfondire. Esatto. Che scelta ha fatto, signora? Ho fatto una scelta molto drastica, tra l'altro anche presa in giro, però non importa. Io ho sostituito il mio telefono cordless di rete fissa con un telefono con il vecchio cavo, diciamo, e ho inserito il cavo al mio PC e quindi ho tolto l'abilità wireless. E praticamente questo in un certo senso non ha continuato a portare quei problemi di cui le parlavo. Però che cosa è successo? Io ho due figli, un adolescente al quale suggerisco precauzioni, chiaramente. Che cosa mi sono ritrovata però? Che nel mio palazzo, nella mia scala, e questo me ne sono accorta anche grazie alla connessione rete senza fili del mio PC che mi mostra che nell'ambito del mio vicinato ci sono almeno una ventina di condomini che invece hanno rete wireless, quindi mi proteggo. Di cui lei può in qualche modo usufruire, nel senso che potrebbe collegarsi a queste reti. Non ne usufruiscono perché le reti sono protette. Io comunque ho la mia DSL, uso la mia DSL, ma non è tanto quello, il quanto è io sono invasa, sono dentro a un campo magnetico continuo, non so le conseguenze e nessuno mi mette a conoscenza dei rischi di queste conseguenze. La domanda che si pone la signora Daniela è davvero, quello come dicevo in apertura, una delle più frequenti, anche perché appunto attorno a noi il mondo delle telecomunicazioni vive di queste onde. Susanna Lagorio, epidemiologa dell'Istituto Superiore di Sanità, responsabile italiana dello studio Interphone. Buongiorno Susanna Lagorio. Buongiorno. Wi-Fi, telefoni cellulari, onde radio, cordless, diverse sorgenti di radiofrequenze che contribuiscono in misura diversa al nostro livello di esposizione. Il Wi-Fi di cui parla la signora, in che misura contribuisce e come? Beh, guardi, le nuove tecnologie è normale che generino preoccupazione. Noi non sappiamo in che cosa consistono, come funzionano, se comportano rischi per la salute. Le linee dei vicini che si captano nella stanza da letto del figlio della nostra ascoltatrice è verosimilmente un segnale, sono segnali nella banda dei 2,4 GHz che sono emessi da stazioni Wi-Fi. Questi sistemi di telecomunicazione Wi-Fi consentono l'accesso ad internet e lo scambio di dati tra terminali come computer, telefoni cellulari,
che non sono collegati fisicamente tra loro. Sì. È un'applicazione particolare delle radiofrequenze, ma le radiofrequenze sono lo stesso tipo di onde che vengono utilizzate da moltissimo tempo, per esempio per le trasmissioni radiofoniche e televisive, cioè sono 100 anni per quello che riguarda la radio, 50, 60 per quello che riguarda la televisione, che noi abbiamo nelle nostre case onde elettromagnetiche esattamente di questo tipo, di cui ovviamente si stanno trovando applicazioni sempre più numerose. Cosa sono le radiofrequenze? Sono campi elettromagnetici di frequenza compresa tra i 30 kHz e i 300 GHz. Il fatto che siano, diciamo, attorno a noi da tutti questi anni, Sì, no? Diceva giustamente le onde radio e anche la televisione da tantissimi anni, e che queste sono quelle che vengono utilizzate dal wifi, in qualche modo hanno una loro storia, giusto? Diverse, ma sono esattamente, per quanto riguarda le loro interazioni con i sistemi biologici e col corpo umano, si comportano nello stesso modo. Perché è vero, dottoressa Lagorio, che quello che poi io sento un rimbombo, non so se lei ha una radio accesa, in quel caso dovrebbe spengerla. Io no, veramente non. Allora, è vero che sono la potenza di emissione e la nostra distanza da quella specifica sorgente due fattori importanti. Assolutamente sì. Quindi cerchiamo di capire bene. Le stazioni wifi ad uso domestico hanno una potenza di emissione molto bassa, che in Europa non può superare i 100 milliwatt, e hanno un raggio di copertura di 20 metri. Per questo naturalmente captiamo le linee che sono emesse in un condominio tipicamente da vicini di casa. Ma le antenne radiotelevisive, per esempio, hanno potenze di emissione ben maggiori e i segnali a radiofrequenze sono captabili in tutte le nostre case, anche se c'è una sola antenna che serve un territorio di molte decine di chilometri. Dottoressa Lagorio, però il Consiglio d'Europa ha recentemente chiesto agli Stati membri di regolare severamente l'uso dei cellulari nelle scuole e di utilizzare in classe rete fissa anziché wifi. Eccesso di preoccupazione allora dopo quello che ci ha detto lei? È un organo politico, no? In cui sono rappresentati i partiti. Non è un organo scientifico e non è un organo di sanità pubblica. La nostra ascoltatrice voleva sapere se in generale... Per cui eccesso di preoccupazione, dice lei. L'esposizione a radiofrequenze sia pericolose per la salute. Da questo punto di vista occorre intanto chiarire che... Aspetti, ci torniamo subito. Intanto presentiamo anche gli altri ospiti. Il professor Rodolfo Saracci, IARC, appunto, l'Agenzia Internazionale per la Ricerca sul Cancro, membro del gruppo di lavoro che ha valutato la possibilità di rischio cancerogeno da telefoni cellulari, era presente a Lione a questa importantissima conferenza che c'è stata, di cui hanno parlato anche i giornali. Professor Saracci, buongiorno. Buongiorno. Hanno parlato i giornali e però, come dicevo in apertura, come spesso accade in questo argomento, qualcosa poi genera ulteriore confusione, nonostante si facciano dei passi in avanti. Che cosa è stato detto a Lione? Quali sono i punti, diciamo, fondamentali che sono stati fissati? I punti fondamentali che sono stati fissati sono, diciamo, essenzialmente due. Uno è dato che sono state prese in evidenza da questo gruppo di lavoro, che è formato da più di 30 esperti internazionali di diverse discipline afferenti al problema. C'erano degli esperti di ingegneria, degli esperti delle radiofrequenze dal punto di vista fisico, degli esperti degli studi animali, degli esperti degli studi sperimentali e degli epidemiologi per quanto riguarda gli studi umani. E si tratta il gruppo di lavoro che ha lavorato per una decina di giorni, ha preso in considerazione tutto quello che è pubblicato fino adesso ed è disponibile nella letteratura, che non significa tutti gli studi che sono in corso e di cui ancora non sono stati pubblicati i risultati, semplicemente perché gli studi magari saranno pronti tra 2, 3 o 5 anni. Questa è la prima cosa. Il secondo punto è che in effetti, malgrado un buon numero di studi siano disponibili, le conclusioni per quello che riguarda specificamente la
cancerogenicità delle esposizioni alle radiofrequenze e rimangono insoddisfacenti per tutta una serie di sorgenti delle radiofrequenze, cioè per quello che riguarda gli effetti delle antenne emettitrici di televisione, della radio o delle stazioni base dei telefoni cellulari. C'è dell'evidenza epidemiologica, ma non è chiara e non è coerente, per cui il giudizio che il gruppo di lavoro ha dato per tutta questa parte degli studi epidemiologici è di un'evidenza insufficiente, inadeguata. Il gergo della classificazione è evidenza inadeguata, non si possono classificare, non ne sappiamo abbastanza. Poi c'era l'evidenza che concerne i telefoni cellulari. Lì la situazione è più informativa. È più informativa perché è basata essenzialmente su uno studio che lei ha già menzionato, un grande studio che ha coinvolto 13 paesi, lo studio Interphone, che è stato coordinato dalla stessa Agenzia Internazionale delle Ricerche sul Cancro, la quale ha riunito adesso questo gruppo di lavoro, ma si tratta di due momenti separati, anche in larga parte indipendenti, lo studio precedente e la valutazione di questo studio insieme agli altri studi disponibili. È corretto dire, professor Saracci, che si è stabilito che l'eventuale collegamento, la possibilità di collegamento tra l'utilizzo dei telefoni cellulari è stata inserita nella cosiddetta categoria 2B, per spiegare agli ascoltatori. La categoria 1 sono gli elementi che sicuramente producono un'alta possibilità di avere il cancro, di contrarre il cancro, per cui fumo, esposizione all'amianto, eccetera. Le radiazioni ionizzanti, raggi X. Ok, poi c'è uno scalino più basso che è il 2A e poi il 2B. Questo, siccome sui giornali poi non è emerso con così grande chiarezza, secondo me questa cosa mi sembrava importante ricordare. Lei ha utilizzato nelle telefonate che ha avuto con la mia collega Maria Teresa Bisogno, che si è occupata di questa puntata, un'analogia molto efficace a mio avviso, no? Ha detto: immaginiamo di essere su una grande piattaforma marina e che a un certo punto scatta l'allarme di sicurezza, e così spiega i vari gradi di rischio. Le vuole ripetere per gli ascoltatori, perché l'abbiamo trovato davvero molto chiarificatore?